Senza fine le grazie del Signore. Con la mia bocca annunzierò la tua fedeltà nei secoli. Hai detto: la mia grazia rimane per sempre. La tua fedeltà è fondata nei cieli. Ho stretto un'alleanza con il mio eletto. Ho giurato a Davide, mio servo. Stabilirò per sempre la tua discendenza. Darò un trono che duri nei secoli. Belli incantano le tue meraviglie, Signore. La tua fedeltà nell'assemblea dei santi. Chi sulle nubi è uguale al Signore? Chi è simile al Signore tra gli angeli di Dio? Dio è tremendo nell'assemblea dei santi, grande e terribile tra quanti lo circondano. Dio è uguale a te, Signore, Dio degli eserciti. Sei potente, Signore, e la tua fedeltà ti fa corona. Tu domini l'orgoglio del mare, tu placi il tumulto dei suoi flutti. Tu hai calpestato Rab come un vinto. Con braccio potente hai disperso i tuoi nemici. Poi sono i cieli, tu hai la terra. Tu hai fondato il mondo e quanto contiene. Detenzione e il mezzogiorno tu li hai creati. Tabore e Ermo cantano il tuo nome. È potente il tuo braccio. Forte la tua mano, alta la tua destra. Giustizia e diritto sono la base del tuo trono. Grazia e fedeltà precedono il tuo volto. Per cui il popolo ti sa acclamare e cammina, o Signore, alla luce del tuo volto. Esulta tutto il giorno nel tuo nome, e la tua giustizia trova la sua gloria. Perché tu sei il vanto della sua forza. E con il tuo favore innalzi la nostra potenza. Perché del Signore è il nostro scudo, nostro Re del Santo di Israele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Davanti al tuo volto, Signore, grazia e fedeltà. Ti è fatto uomo dalla stirpe di Davide, Cristo figlio di Dio. Un tempo parlasti in visione ai tuoi santi dicendo: ho portato aiuto a un prode. Ho innalzato un eletto tra il mio popolo,
Davide, mio servo, con il mio santo olio ho consacrato. La mia mano è il suo sostegno, il mio braccio è la sua forza. Tu di lui non trionferai il nemico, né lo opprimerà l'iniquo. Annienterò davanti a lui i suoi nemici e colpirò quelli che lo odiano. La mia fedeltà e la mia grazia saranno con lui, e nel mio nome si alzerà la sua potenza. Tenderò sul mare la sua mano e sui fiumi la sua destra. Egli mi invocherà, tu sei mio padre, mio Dio e roccia della mia salvezza. Io lo costituirò mio primogenito, il più alto tra i re della terra. Ti conserverò sempre la mia grazia, la mia alleanza gli sarà fedele. Stabilirò per sempre la sua discendenza, il suo trono come i giorni del cielo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre. Che è fatto uomo da stirpe di Davide, Cristo figlio di Dio. Dio ha promesso a Davide suo servo, per sempre durerà la tua discendenza. E i suoi figli abbandoneranno la mia legge e non seguiranno i miei decreti e violeranno i miei statuti e non osserveranno i miei comandi. Punirò con la verve il tuo peccato e con flagelli la loro colpa, ma non gli toglierò la mia grazia e alla mia fedeltà non verrò mai meno. Non violerò la mia alleanza, non muterò la mia promessa. Con la mia santità ho giurato una volta per sempre. Certo non mentirò a Davide. In eterno durerà la sua discendenza, il tuo trono davanti a me quanto il sole, sempre saldo come la luna, testimone fedele del cielo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Dio ha promesso a Davide, suo servo, per sempre durerà la tua discendenza. Luce e sapienza per chi è semplice, la rivelazione della tua parola. Nel libro del Deuteronomio, in quei giorni, Mosè convocò tutto Israele e disse loro: voi avete visto quanto il Signore ha fatto sotto i vostri occhi, nel paese d'Egitto, al Faraone, a tutti i suoi ministri, a tutto il suo paese, le prove grandiose che i tuoi occhi hanno visto, i segni, i grandi prodigi. Ma fino ad oggi il Signore non vi ha dato una mente per comprendere, né occhi per vedere, né orecchi per udire. Io vi ho condotti per 40 anni nel deserto, i vostri mantelli non vi si sono logorati addosso, i vostri sandali non si sono logorati ai vostri piedi, non avete mangiato pane, ne avete bevuto vino,
né bevanda inebriante, perché sapevate che io sono il Signore vostro Dio. Oggi voi state tutti davanti al Signore vostro Dio, i vostri capi, le vostre tribù, i vostri anziani, i vostri scrivi, tutti gli israeliti, i vostri bambini, le vostre mogli, il forestiero che sta in mezzo al tuo accampamento, da chi ti spacca la legna, a chi ti attinge l'acqua. Per entrare nell'alleanza del Signore tuo Dio e nell'imprecazione che il Signore tuo Dio sancisce oggi con te per costituirti oggi il suo popolo, per essere Egli il tuo Dio, come ti ha detto, come ha giurato ai tuoi padri, ad Abramo, ad Isacco e a Giacobbe. Non soltanto con voi io sancisco questa alleanza e pronuncio questa imprecazione, ma con chi oggi sta qui con noi davanti al Signore nostro Dio e con chi non è oggi qui con noi. Poiché voi sapete come abbiamo abitato nel paese d'Egitto e come siamo passati in mezzo alle nazioni che avete attraversato. Avete visto i loro abomini e gli idoli di legno, di pietra, d'argento e d'oro che sono presso di loro. Non vi sia tra voi uomo o donna o famiglia o tribù che volga oggi il cuore lungi dal Signore nostro Dio per andare a servire gli dèi di quelle nazioni. Non vi sia tra di voi radice alcuna che produca veleno a senso. Se qualcuno, udendo le parole di questa imprecazione, si lusinga il cuore suo dicendo: avrò benessere, anche se mi regolerò secondo l'ostinazione del mio cuore, con il pensiero che il terreno irrigato faccia sparire quello arido, il Signore non consentirà a perdonarlo, anzi, in tal caso, la collera del Signore e la sua gelosia si accenderanno contro quell'uomo e si poserà sopra di lui ogni imprecazione scritta in questo libro, e il Signore cancellerà il suo nome sotto il cielo. Il Signore lo segregherà per sua sventura da tutte le tribù di Israele, secondo tutte le imprecazioni dell'alleanza scritta in questo libro della legge. Allora la generazione futura, i vostri figli che sorgeranno dopo di voi, e lo straniero che verrà da una terra lontana, quando vedranno i fragelli di quel paese e le malattie che il Signore gli avrà inflitte, tutto il suo suolo sarà giolpo, sale, arsura, non sarà seminato e non germogliera né erba di sorte vi crescerà, come dopo lo sconvolgimento di Sodoma, di Gomorra, di Adma e di Geboia, distrutte dalla sua collera, dal suo furore. Diranno dunque tutte le nazioni: perché il Signore ha trattato con questo paese? Perché l'ardore di questa grande collera? E si risponderà: perché hanno abbandonato l'alleanza del Signore, Dio dei loro padri, l'alleanza che Egli aveva stabilita con loro quando li ha fatti uscire dal paese d'Egitto, perché sono andati a servire altri dei e si sono prostrati innanzi a loro, dei che essi non avevano conosciuto, che egli non aveva dato loro in sorte. Per questo si è accesa la collera del Signore contro questo paese, mandandovi contro tutte le imprecazioni scritte in questo libro. Il Signore li ha strappati dal loro suolo con ira, con furore e con grande sdegno, e li ha gettati in un altro paese come oggi. Le cose occulte appartengono al Signore nostro Dio, ma le cose rivelate sono per noi e per i nostri figli sempre, perché
pratichiamo tutte le parole di questa legge. Cristo si è fatto per noi maledizione, perché la benedizione di Abramo passasse ai pagani e perché ricevessimo la promessa dello Spirito mediante la fede. Dio ci ha fatto uscire dal paese d'Egitto, liberandoci dalla schiavitù. Perché ricevessimo la promessa dello Spirito mediante la fede. Dai discorsi sul Cantico dei Cantici di San Bernardo Abate. Dove trovano sicurezza e riposo i deboli se non nelle ferite del Salvatore? Io vi abito tanto più sicuro quanto più Egli è potente nel salvarvi. Il mondo freme, il corpo preme, il diavolo mi tende insidie, ma io non cado perché sono fondato su salda roccia. Ho commesso un grave peccato, la coscienza si turberà, ma non ne sarà scossa perché mi ricorderò delle ferite del Signore. Infatti è stato trafitto per i nostri delitti. Che cosa vi è di tanto mortale che non possa essere disciolto dalla morte di Cristo? Se adunque mi verrà alla memoria un rimedio tanto potente ed efficace, non posso più essere turbato da nessuna malattia per quanto maligna. E perciò è evidente che ha sbagliato colui che disse: troppo grande è la mia colpa per ottenere perdono. Il fatto è che non era membro di Cristo, né gli importava nulla dei meriti di Cristo. Così non se li attribuiva come propri e non diceva su quello che era realmente suo come doveva fare, essendo il membro tutta cosa del capo. Io invece quanto mi manca me lo approprio con fiducia dal cuore del Signore, perché è pieno di misericordia, ne mancano le vie attraverso le quali emana le grazie. Hanno trapassato le sue mani e i suoi piedi e squarciato il petto con la lancia. E attraverso queste ferite io posso succhiare miele dalla rupe e olio dai ciottoli della roccia, cioè gustare e sperimentare quanto è buono il Signore. Egli nutriva pensieri di pace e io non lo sapevo. Infatti chi conobbe il pensiero del Signore o chi fu il suo consigliere? Ora il chiodo che è penetrato è diventato per me una chiave che apre, onde io possa gustare la dolcezza del Signore. Cosa vedo attraverso la ferita? Il chiodo ha una sua voce. La ferita grida che Dio è davvero presente in Cristo e riconcilia a sé il mondo. La spada ha trapassato la sua anima e il suo cuore, si è stato vicino, per cui sa ormai essere compassionevole di fronte alle mie debolezze. Attraverso le ferite del corpo si manifesta l'arcana carità del suo cuore, si fa palese il grande mistero dell'amore, si mostrano le viscere di misericordia del nostro Dio, per cui ci visiterà un sole che sorge dall'alto. E perché le viscere non dovrebbero rivelarsi attraverso le ferite? Infatti, in qual altro modo, se non attraverso le tue ferite, sarebbe brillato più chiaramente che tu, o Signore, sei soave e mite di infinita misericordia? Nessuno, infatti, dimostra maggior amore che quando dà la sua vita per chi è condannato a morte. Mio merito perciò è la misericordia di Dio. Non sono certamente povero di meriti,
finché lui sarà ricco di misericordia. E se le misericordie del Signore sono molte, io pure abbonderò nei meriti. Ma che dire se la coscienza mi rimorde per i molti peccati? Dove è abbondato il peccato, ha sovrabbondato la grazia. E se la misericordia di Dio è eterna, io pure canterò per eternità le misericordie del Signore. E che ne è della mia giustizia? O Signore, mi rammenterò soltanto della Tua giustizia. Infatti essa è anche mia, perché Tu sei diventato per me giustizia da parte di Dio. Cristo è stato trafitto per i nostri delitti, schiacciato per le nostre iniquità. Il castigo che ci salva si è abbattuto su di Lui. Per le sue piaghe siamo stati guariti. Peccato nel suo corpo sul legno della croce, perché morti per il peccato, vivessimo per la giustizia. Per le sue piaghe siamo stati guariti. Allegra l'anima del tuo servo, Signore. A te innalzo l'anima mia. Signore, tendi l'orecchio, rispondimi, perché io sono povero e infelice. Custodiscimi perché sono fedele. Dio mio, salva il tuo servo che in te spera. Pietà di me, Signore, a te grido tutto il giorno. Allegra la vita del tuo servo, perché a te, Signore, innalzo l'anima mia. Sei buono, Signore, e perdoni. Sei pieno di misericordia con chi ti invoca. Porgi l'orecchio, Signore, alla mia preghiera. E sia attento alla voce della mia supplica. Nel giorno della angoscia alzo a te il mio grido, tu mi esaudirai. Tra gli dèi nessuno è come te, Signore, e non c'è nulla che uguagli le tue opere. Tutti i popoli che hai creato verranno e si prostreranno davanti a te, o Signore, per dare gloria al tuo nome. Grande tu sei e compi meraviglie. Solo sei Dio. Mostrami, Signore, la tua via, perché nella tua verità io cammini. Donami un cuore semplice, che tema il tuo nome. Ti loderò, Signore Dio mio, con tutto il cuore, e darò gloria al tuo nome sempre, perché grande con me è la tua misericordia. Dal profondo degli inferi mi hai strappato. Mio Dio, mi assalgono gli arroganti. Una schiera di violenti attenta alla mia vita. Non pongono te davanti ai loro occhi. Ma tu, Signore, Dio di pietà, compassionevole, lento all'ira e pieno di amore, Dio fedele. Volgiti a me e abbi misericordia. Dona al tuo servo la tua forza. Salva il figlio della tua anciana. Dammi un segno di benevolenza. Vedano e siano confusi i miei nemici. Perché tu, Signore, mi hai soccorso e consolato. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo.
come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Allegra l'anima del tuo servo, Signore, a te innalzo l'anima mia. Beato chi cammina nella giustizia e parla con lealtà. Sentiranno i lontani quanto ho fatto, sapranno i vicini qual è la mia forza. Acclamate al Signore nostro Dio. Cantate al Signore un canto nuovo, perché ha compiuto prodigi. Dato vittoria alla sua destra e il suo braccio santo. Il Signore ha manifestato la sua salvezza. Agli occhi dei popoli ha rivelato la sua giustizia. Egli si è ricordato del suo amore, della sua fedeltà alla casa di Israele. I confini della terra hanno veduto la salvezza del nostro Dio. Acclami al Signore tutta la terra. Gridate e esultate con canti di gioia. Cantate inni al Signore con l'arpa e col suono melodioso, con la tromba e al suono del corno, acclamate davanti al Re il Signore. Trema il mare e quanto racchiude, mondo e i suoi abitanti. I fiumi battano le mani, esultino insieme le montagne, davanti al Signore che viene, viene a giudicare la terra. Giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con gratitudine. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen.